La tristezza, la tristezza, da bambino, fin da bambino, lei ti ha preso, ti ha martoriato, ti ha reso impossibile questo sdrucito fato, la tristezza, la tristezza, il dolore, quanto dolore, per infinite, tante, troppe, eterne ore, attenzione, falsi sorrisi, ordini obblighi, tutti già d'altri, decisi, d'altri, decisi, d'altri, d'altri, e tutti i miei fiori, dolci, teneri, piccoli fiori, il mio cuore bambino, bambino, tutti recisi, spietatamente recisi, annullati, bruciati, carbonizzati, e poi sui carboni, sui carboni, quanti magoni, quanti magoni, non va bene, non sta bene, non sei un uomo vero, un uomo vero, un uomo vero, un uomo vero, cancellala, annullala, soffocala, la tua estrema sensibilità, che non serve a niente, assolutamente a un cazzo di niente, in questa proficiente società.